L'arbitro dà il via adesso. In maglia bianca attacca da destra verso sinistra il TD Santa Marinella, terzo in classifica, mentre gli avversari in maglia gialla attaccano da sinistra verso destra rispetto ai vostri teleschermi. Santa Marinella che indossa la maglietta bianca in questo sabato pomeriggio. Attacca subito la formazione di coach Di Gabriele con Tangini che allarga bene sull'out di sinistra. Cambio gioco adesso. Stesso palla sempre per Tangini. Tortorelli allarga bene ancora a destra. Cambio gioco, mette giù il pallone Frusciante, pressato, e conquista la rimessa laterale. È partita forte la squadra padrone di casa. Frusciante, Tangini larga sull'out di destra, mette il pallone in mezzo, ci arriva Frusciante che però nel controllo commette fallo in attacco, il primo di questo incontro. Sono ben 27 i punti di differenza tra le due formazioni che si sfidano al Pala De Angelis. Ottimo l'anticipo del numero 5. Possesso ancora per i ragazzi in maglia bianca con Tortorelli che lascia al compagno la battuta. Eccolo Tortorelli servito nei pressi del calcio d'angolo. Fa rimpallare il pallone addosso al difensore. Il numero 21 non mi ha dato qua. Pallone fuori per Frusciante. Ancora da Tortorelli. Siamo a sinistra da Tangini. Ancora Tangini, scambia bene l'out di sinistra con Fattori che rimane in possesso della sfera, poi prova la conclusione Tangini, ottima respinta del portiere, calcio d'angolo, prima vera occasione per il Santa Marinella. Chi è che non te l'ha detto? Calcio d'angolo battuto sul secondo palo, c'è Frusciante che prova a colpire di prima intenzione. Sarà ancora corner. Squadra di casa che si trova al terzo posto. Ricordiamo che le prime tre formazioni si porteranno ai playoff. Fattori, Tortorelli, ancora Fattori, Tangini. Scambia bene con il compagno, si rimane sempre nella metà campo della squadra in maglia bianca che ora attacca per vie centrali. Scambia sulla destra con Tortorelli che finisce giù. Per il direttore di gara sarà solo rimessa laterale. Siamo nei pressi della bandierina. Fuori per Tangini, il pallone rimane lì per Chiricozzi che la fa sua in due tempi. Primo possesso per il Carbognano che subito viene pressato alto. All'andata finì 4-3 per il Santa Marinella. Lancio lungo di Chiricozzi nella zona di nessuno. Riconquista subito il pallone il Santa Marinella. Tangini. Fattori. Sull'out di destra. Ancora Tangini. Viene incontro a prendersi il pallone Fattori. Tangini sbaglia questa volta la misura del passaggio, può ripartire il Carbognano, c'è stato un tocco ai danni di Nunzi che finisce giù. Secondo fallo commesso dal Santa Marinella. Morandi scambia con Carosi che conquista la prima rimessa laterale per il Carbognano quando siamo all'altezza della mediana. Sono trascorsi i primi 4 minuti di gara, il punteggio è sempre sullo 0-0. Taglio centrale di Howafik, viene servito, c'è l'ottima chiusura però di Tangini, mette il pallone in corner. Capitan Carosi sul punto di battuta, c'è forse qualche trattenuta al centro dell'area di rigore non ravvisata dall'arbitro. Ricominciano da Chiricozzi, sale il pressing del Santa Marinella, Chiricozzi va a lancio lungo direttamente nella zona di Sandoval che quest'oggi parte titolare.
Fattori. A sinistra invoca il pallone Tortorelli. Tangini. A sinistra con Fattori che salta un avversario, prova a mettere il pallone al centro, c'è la chiusura di Wafik. Terzo corner per i ragazzi del Santa Marinella di coach Di Gabriele. Chiamato lo schema fuori per Frusciante che la mette giù, prova con il sinistro, viene murato. Sandoval, Tangini, ancora Tangini, di tacco, bene per Frusciante, prova a servire sulla sua verticale il compagno che viene anticipato. Possesso Carbognaro, siamo sull'out di destra, toccato duro Wafik, secondo fallo. C'è già qualche diverbio tra i giocatori in campo. Si tratta di Wafik e Tangini. Eccolo proprio Wafik, toccato duro, ancora fallo. Finisce a terra il numero 10 in maglia gialla. Mi scordo. Quindi si falli, no? Ma quanto si fa il tiro? 5 o 6? Il sesto, 5 5 li puoi fare. Secondo fallo commesso nell'arco di 30 secondi su il numero 10 Wafik. Adesso si incarica della battuta Capitan Carosi, potrebbe provare la conclusione a rete. 2 uomini in barriera per Chiricozzi. Adesso si stacca uno dei 2 uomini in barriera. Carosi prende la rincorsa, allarga sull'out di sinistra, viene dimenticato l'avversario. Si trattava di Morandi che perde però la sfera. Pallone poco preciso, servito al numero 6 che adesso lascia scorrere, che il pallone termina in rinvio dal fondo. Chiricozzi va con le mani lunghissimo, esce di testa addirittura Sandovan, poi viene atterrato Frusciante, calcio di punizione. Siamo a quota 3-1, il numero dei falli, 3 per il Carbognano. Palla per il capitano che allarga sulla destra. Fattori chiama il pallone, eccolo servito, viene incontro sempre Tangini. Tangini, Frusciante. Chiuso molto bene il Carbognano. Ancora Tangini, Frusciante. Allarga per Fattori, quindi Tangini. Siamo ancora nella metà campo avversaria, pressing che adesso sale per il Carbognano. Tortorelli, possesso della sfera, attaccato da Wafik, deve allontanare il pallone. Perde in seconda battuta il contatto con la sfera, regalando una rimessa agli avversari. In zona offensiva chiede la distanza Carosi, la fa rispettare il direttore di gara, si avvicina a lui Wafik. Eccolo servito, prova la conclusione di destro, trova soltanto l'opposizione di Fattori, siamo ancora lì. Wafik ancora lui, stesso schema provato e ancora una volta il pallone è deviato da Tortorelli. Non ci sono spazi per la formazione di casa che adesso provano ad impensierire gli ospiti con Fattori. Sarà soltanto rimessa. Mentre è entrato il capitano con il numero 10, De Fazzi. Eccolo proprio in possesso del pallone. De Fazzi prova la battuta a rete. Respinta di petto di Wafik che manda il pallone in corner. Spinge il Santa Marinella forse in modo un po' troppo lento in questo avvio, molto ben chiusa la difesa del Carbognano, che in classifica è una delle squadre a aver preso più gol. Ci prova De Fazzi, c'è stata forse la deviazione, infatti è così, ottima deviazione di Chiricozzi.
provato De Fazzi con il sinistro a impensierire Chiricozzi, sinistro pericoloso, violento ad incrociare. Tangini cambia con il compagno che lo riserve. De Fazzi sulla destra, ancora De Fazzi, si porta il pallone sul mancino, brava la conclusione, che però esce larga questa volta, del numero 10, che sta provando subito a dire la sua in questo match. Mentre c'è stato un fallo ai danni proprio di De Fazzi. Tangini, Frusciante, ancora Tangini. Siamo sempre nella metà campo del Carbognano. De Fazzi, Tangini, allarga bene a destra, prova la conclusione, ancora in corner Chiricozzi. Frusciante, fuori per De Fazzi, a spazio Tangini che riceve puntualmente il pallone. Alza la parabola De Fazzi con il destro, viene murato, c'è il contropiede, siamo subito di là con il Carbognano, il destro, sciupa una bellissima occasione, Wafik a tu per tu con il portiere, spara fuori. Si è reso pericolosissimo il Carbognano in contropiede dopo il destro provato al volo da De Fazzi. Adesso Frusciante a spazio, salta l'avversario, tu per tu con il portiere, ancora Chiricozzi, ottima uscita sul numero 3 che ha provato a piazzare il pallone sotto le gambe dell'estremo difensore. Tangini, De Fazzi, attaccato, finisce giù Fattori, si può proseguire, ancora con Frusciante, brava la conclusione, questa volta la fa sua facilmente Chiricozzi. Si alza notevolmente il ritmo della partita, numero di Wasic che prova a saltare anche Tangini che gli strappa via la sfera, poi Fattori, il pallone già è uscito, possesso ancora per il Carbognano. Sicuramente è uno dei giocatori più importanti Wasic per il Carbognano. Sandovan esce, palla al piede, ha toccato, la deve scaraventare via sulla pressione di Morandi. Sarà rimessa laterale mentre è entrato ora in campo con il numero 21 Nunzi per i ragazzi in maglia gialla. Eccolo proprio Nunzi che fa buona sponda per il solito Wafik. Morandi si avvicina e scambia con Carosi che allarga per Wasic, non si intendono i due compagni. De Fazzi in possesso palla, converge verso il centro del campo. Ancora servito De Fazzi, se ne va vicino alla bandierina, mette il pallone al centro, deviazione. Mentre è uscito Tangini, è entrato con il numero 12 Cerrotta, scusate. Eccolo appunto Cerrotta servito, Frusciante. Leone prova ad andarsene. Si allunga troppo la sfera, ancora rimessa dal fondo. Chiricozzi, ennesimo rinvio sbagliato con le mani. Forse troppo frettoloso il numero 25 in maglia blu. Frusciante viene incontro Cerrotta. De Fazzi. Frusciante. C'è largo a sinistra Leone che viene servito, lascia scorrere De Fazzi per il compagno che non ha capito le intenzioni del suo capitano. Il pallone termina fuori, Morandi si incarica della rimessa laterale. L'arbitro conta i secondi, battuta per Wasic che si gira bene con il destro, mette il pallone al centro, salvataggio di Cerrotta, riparte il Santa Marinella in contropiede, allarga sulla destra, ancora servito il numero 18 che non riesce a concludere l'azione. De Fazzi sbaglia un brutto appoggio, può ripartire veloce
Nunzi che viene atterrato, calcio di punizione, il quarto fallo commesso dal Santa Marinella. Però Monito sta. Monito? Chi? Quella che sta accanto alla Ferrotti. Lo devo mettere? 12. Lo devo mettere? Ammonito il numero 12 Cerrotta su questo intervento tattico, era ripartito veloce il Carbognano, aveva approfittato del passaggio fuori misura di De Fazzi, che aveva fatto partire il contropiede. Era quello. Calcio di punizione per il Carbognano, viene incontro Wafik che scarica per il numero 5, il capitano che tenta un numero, non si fa sorprendere questa volta Cerrotta che gli strappa la sfera. De Fazzi deve velocizzare la manovra offensiva il Santa Marinella se vuole arrivare in porta, perché ha chiuso molto bene il Carbognano. Frusciante, Cerrotta allarga sulla destra, doppio passo di De Fazzi che conquista soltanto la rimessa. Si allontana De Fazzi, lascia la sfera. Ancora De Fazzi, Frusciante, servito De Fazzi, in qualche modo supera l'avversario e poi non riesce a superare il secondo che interviene tempestivamente sulla sfera in scivolata. De Fazzi, Frusciante. Deve stare molto attento il Santa Marinella a non prendere il contropiede. Adesso ci prova Cerrotta, si porta la sfera sul destro. Il pallone termina al lato della porta difesa da Chiricozzi. Ma sarà a calcio d'angolo, c'è stata una deviazione secondo il direttore di gara. Cerrotta si sistema il pallone, allarga per Frusciante e prova la conclusione di destro. Non c'è stata la deviazione di Morandi, sarà semplice rinvio dal fondo. Chiricozzi questa volta preferisce andare corto con le mani. Wafik spalla alla porta, si deve girare, pressato bene, gli strappa il pallone Cerrotta che poi butta il pallone in rimessa. C'è stato un colpo, forse si è fatto male da solo il numero 12 che però si riprende subito e il Carbognano restituisce sportivamente la sfera ai padroni di casa. Frusciante, Cerrotta, larga a destra c'è De Fazzi, si va invece a sinistra da Frusciante che allarga per il numero 18 che lotta sulla sfera che però è uscita. Calcio d'angolo conquistato da Leone. Leone mette fuori per De Fazzi che va con il mancino, facile per Chiricozzi. Subito lancio lungo nella zona di Wafik che mette bene giù la sfera, viene raddoppiato. Il Santa Marinella non conquista la rimessa laterale per il direttore di gara, la sfera è per i ragazzi di coach Cervigni. Morandi, servito ancora Morandi all'indietro. Chiricozzi aspetta il movimento di Wafik, servito, esce bene però Sandovan copre l'inserimento dell'attaccante. De Fazzi ancora in possesso di palla il Santa Marinella sull'out di sinistro con Cerrotta che salta secco un avversario. Frusciante, Leone mette il pallone al centro, viene murato, sarà ancora rimessa. Quando siamo giunti al 20° del primo tempo, il risultato sempre fermo sullo 0-0. Ottimo anticipo qui di Morante sul suggerimento di Cerrotta. De Fazzi, Cerrotta, c'è Frusciante che ha spazio, allarga sulla destra per Leone che prova la conclusione, viene murato, ancora Leone, rinviene sul pallone, non si arrende il numero 18 che mette un buon pallone al centro e poi De Fazzi sigla il gol che apre l'incontro. 1-0 Santa Marinella al 20° del primo tempo. Si è sbloccato l'incontro
il gol di De Fazzi, ma il merito è anche del numero 18 Leone, che non ha mollato la presa sulla sfera, ha insistito dopo averla persa, ha messo un assist al bacio per il capitano, che ha siglato il gol del vantaggio. Adesso ci prova Morandi subito a riaprire l'incontro, ma il destro esce non di poco dallo specchio della porta. Mentre entra in campo Contino con il numero 13 e anche Tangini. Frusciante, serve dietro il nuovo entrato Contino. De Fazzi viene incontro a prendersi la sfera che era diretta a Frusciante, servito in questo preciso istante. Tangini sbaglia il suggerimento in verticale e può ripartire con le mani Chiricozzi. Sicuramente si è reso molto più pericoloso il Santa Marinella, anche se il Carbognano ha avuto una buona occasione in contropiede con Wafik, che non ha approfittato, a tu per tu con il portiere. Adesso ancora De Fazzi, prova a saltare l'estremo difensore De Fazzi e poi sperisce il pallone sull'esterno della rete. Ottima opportunità per il raddoppio del Santa Marinella. Ci prova ancora Morandi, resta lì la sfera, allarga per il numero 12 e poi Frusciante ci mette una pezza. Il pallone è uscito, sarà rimessa laterale per il Carbognano, che si trova al 10° posto, una delle difese più penetrate del torneo, ma anche uno degli attacchi che ha segnato più reti in questo girone A di Serie C1. Adesso ci prova Morandi con il destro ad incrociare, che si perde sul fondo. De Fazzi, l'autore del gol, allarga per Tangini. Ancora il capitano. Frusciante viene a prendersi la sfera, abbassa per un istante i ritmi il Santa Marinella, che sta conducendo per 1-0. Tangini. C'è il taglio non servito, servito adesso De Fazzi, che viene messo giù. Sarà calcio di punizione. Non era De Fazzi. Vabbè. Mentre il conteggio dei falli è di 4-3, sempre per il Carbognano. Tangini sul punto di battuta, ci sono Contino sul secondo palo e fuori De Fazzi e Frusciante. Barriera a un uomo per l'estremo difensore. De Fazzi fa il velo, poi Frusciante con il destro. Hanno provato lo schema i ragazzi del Santa Marinella. Buona l'idea, meno l'esecuzione del destro di Frusciante, che si è perso al lato di circa 2 metri dalla porta difesa da Chiricozzi. Mentre rientra in campo Wafik. Si è sentita la sua assenza in questi 6 minuti in cui il giocatore in maglia numero 10 è stato in panchina. Un po' troppo lenta forse adesso la manovra del Carbognano, che non riesce a trovare spiragli tra la difesa del Santa Marinella, che può ripartire adesso con Contino. Centrale per Tangini, pallone in verticale. C'è l'ottima risposta di Chiricozzi, che dice di no a Traini. Traini, Frusciante. Ancora Frusciante, scarica per Tangini. Contino, Traini. Ancora Tangini. Di tacco serve Traini, gli strappa la sfera Wafik, che poi prova a ripartire, viene forse fermato in maniera irregolare dal direttore di gara. Colinelli, retropassaggio, poi Chiricozzi, lancio lungo, nessun pericolo per Sandovan. Contino,
larga sull'out di destra. Tangini, Frusciante, Traini, Tangini fa girare la sfera, la squadra in vantaggio. Tangini si accentra, scarica ancora dietro, Frusciante, ottimo il giro palla dei ragazzi in maglia bianca. Adesso Frusciante si porta il pallone sul destro, però la conclusione è troppo alta però del numero 3, uno dei più propositivi in questa prima frazione di gioco. Mancano 5 minuti più eventuale recupero al termine della prima frazione, risultato sempre di 1-0, unico marcatore dell'incontro dei Fazzi per il momento. Wafik punta Contini e poi taglia centralmente, non lo servono i compagni che preferiscono andare dietro da Colinelli. Galanti, Colinelli, ancora Wafik, Colinelli dietro. Galanti chiama il movimento di Wafik, servito, spalla alla porta, si deve girare, mette in calcio d'angolo Contino, ottima la chiusura. Mentre c'è il primo time out chiamato da coach Cervigni. Squadre che rientrano in campo sul risultato sempre di 1-0 per il Santa Marinella, time out chiamato dal Carbognano che per ora si è resa pericoloso solamente in contropiede. Adesso perde la sfera, poi attaccato duramente, cade a terra Fattori, non c'è nulla per il direttore di gara, il numero 8 rimane a terra, quindi non si può riprendere, toccato duro da dietro, ma per il direttore di gara il numero 8 ha accennato troppo la caduta. Colinelli dietro per Galanti, viene a prendersi la sfera Colinelli all'altezza della mediana. Wafik prova ad andarsene, retropassaggio che mette in difficoltà il compagno, pallone ancora buono però giocabile dal numero 12 che preferisce andare indietro sulla pressione da Chiricozzi che lancia a lungo. Ottima la difesa del Santa Marinella che non sta concedendo nulla a difesa schierata al Carbognano, pericoloso per ora solo in contropiede, mentre siamo già di qua con il solito fraseggio prolungato del Santa Marinella, mentre è rientrato in campo Fattori. Contino, allarga a destra proprio per Fattori, Traini, Frusciante che non è mai uscito, 1-2, arriva sul pallone Traini con il mancino, spedisce alto. Quando mancano 120 secondi al termine della prima frazione di gioco, solita indecisione di Chiricozzi che poi va al lancio lungo, ennesimo rilancio sbagliato del numero 25. Traini vuole gestire il vantaggio il Santa Marinella. Contino, Fattori, Contino, Frusciante, Traini, Fattori, Traini, pallone è uscito, non è così per il direttore di gara. Frusciante, siamo nell'altezza della bandierina, ancora Frusciante servito fuori, si porta il pallone sul sinistro, prova il suggerimento sulla corsia di sinistra per Frusciante che non riesce ad arrivare sulla sfera. Prova adesso il Carbognano. Wafik allarga male sulla sinistra, regalando il possesso di palla a Contino che va alla battuta della rimessa laterale. Traini, Frusciante, punta l'avversario, preferisce andare sempre in zona centrale dove Traini mette giù, allarga sulla destra, servita ancora Traini, Frusciante, Traini, spazio sulla destra per Fattori, Frusciante, scarica ancora dietro, il direttore di gara
fischia 2 volte, finisce il primo tempo sul risultato di 1-0 per il TD Santa Marinella, gol del capitano De Fazzi. Riprendere l'incontro con il TD Santa Marinella sempre in vantaggio per 1-0, gol di De Fazzi al 20° della prima frazione di gioco. Squadre ovviamente a campo invertite, finisce giù Wafik, riparte subito il Santa Marinella con il destro provato che era un tiro cross, non può arrivarci Traini. Lancio lungo di Chiricozzi, salta di testa Traini, eccolo proprio il numero 11 in possesso della sfera, allarga ancora Traini. Si allarga a ricevere il pallone il numero 13 che non viene servito, eccolo adesso in possesso della sfera. Traini, Frusciante, continuo, ancora Frusciante, allarga Traini, mette il pallone al centro, Frusciante invoca il calcio di rigore che non viene assegnato dal direttore di gara. Aveva provato la botta di destro il numero 3, si è infranta sul corpo del difensore, sarà solamente calcio d'angolo. De Fazzi chiama la sfera, eccolo servito, va con il mancino, la spara lontanissimo. Chiricozzi con le mani Morandi, lancio lungo che però capisce tutto De Fazzi e poi Morandi deve allontanare la sfera. Eccolo l'autore del gol che serve continuo, prova ad andarsene sull'out di destra, mette un pallone forte e teso al centro, ancora continuo, allarga sulla zona di campo di sinistra di Frusciante che non commette fallo, recupera in maniera corretta la sfera. Continuo, spinge adesso il Santa Marinella, allarga bene Traini, De Fazzi, Traini, eccolo Traini in possesso del pallone, continuo, Traini gestisce sempre il possesso del pallone la squadra di casa, con Frusciante dietro per continuo. Traini viene a prendersi la sfera, fronteggia Marangon e poi scarica sulla destra. Continuo, forse spinto da Wafik, non c'è fallo. De Fazzi, sempre attaccato dal solito Wafik. Frusciante, taglio di De Fazzi, ancora Frusciante. Viene toccato duro, si prosegue. Il direttore di gara non fischia neanche in questa occasione, stanno lasciando correre i due arbitri in questo inizio di secondo tempo. Capitan Carosi alla battuta del fallo laterale, scambia con il numero 6, poi Carosi se ne va su Frusciante che lo atterra, calcio di punizione. Chiama De Fazzi alla barriera Sandoval, Morandi sul punto di battuta, scambia corto però per Carosi che alza la sfera, Wafik, Morandi, ancora Wafik, prova ad andarsene, viene fermato ancora dalla difesa in maglia bianca. Carosi, Morandi è lì vicino a prendere il pallone, poi Carosi prova con il tacco a ridargliela. Sarà ancora rimessa laterale, non ci muoviamo dalla corsia di sinistra. Terza rimessa consecutiva, pallone al centro, Sandovan la fa sua. Traini, De Fazzi scambia ancora con Traini. Sempre a centrocampo, poi De Fazzi a campo, allarga bene sulla destra per Continuo che gliela ridà. De Fazzi prova a portarsi il pallone sulla suola, capisce tutto Wafik che viene atterrato in modo duro dal capitano, secondo fallo a
favore del Carbognano. Capisce tutto Contino, allarga bene dove c'è De Fazzi, prova la conclusione con il destro, si distende con i piedi Chiricozzi, ottimo intervento dell'estremo difensore. Contino, De Fazzi ci ha provato qualche istante fa con il destro ad incrociare, ma ha trovato davanti a sé un'ottima risposta di Chiricozzi. Traini di prima intenzione rigioca la sfera all'indietro da Contino. Traini allarga per De Fazzi che è a campo, sulla destra Frusciante, non c'è nessun taglio al centro. Frusciante, ancora Contino, Frusciante si porta il pallone sul sinistro, Wafik intercetta, rimessa laterale, cerca da girare in tutti i modi la difesa del Carbognano, il Santa Marinella, che finora non ha concesso nulla agli ospiti nei primi 6 minuti di gara del secondo tempo. Contino, De Fazzi largo, chiama il pallone, prova il destro, deviato dal capitano Carosi in maglia gialla. Ci troviamo nei pressi del calcio d'angolo, De Fazzi fuori per Contino, Traini allarga sulla sinistra, Frusciante, c'è stata una deviazione, De Fazzi chiama ancora l'attenzione il direttore di gara, che non vede però il contatto invocato dal numero 10, che adesso prova la conclusione di destro, si perde lontanissimo dallo specchio della porta. Chiricozzi chiama lo schema. Lancio lungo di Chiricozzi, ancora una volta nella zona di nessuno. Decimo rinvio sbagliato di Chiricozzi, che sicuramente se la cava meglio in porta che con le mani. Contino, siamo proprio sulla rimessa laterale, si accentra adesso Contino, eccolo riservito. E poi il pallone di Contino è in mezzo tra Frusciante e De Fazzi, non ci va nessuno dei due, rimessa laterale. Wafik viene incontro al pallone, il pallone non è neanche entrato in campo, sarà rimessa laterale quindi in favore del Santa Marinella, che vuole provare a chiudere l'incontro. Traini con la suola, allarga a destra, velo di Contino che inganna anche il compagno, non controlla la sfera. Wafik mette giù con il ginocchio, poi perde il pallone in un secondo momento. De Fazzi lascia la sfera a Traini e prosegue la corsa il numero 10, poi ancora Traini, si va da Frusciante a sinistra, Traini centrale, allarga sulla destra, corre adesso il Carbognano, ancora Traini, a spazio, viene chiuso in maniera regolare da Morandi e poi il direttore di gara fischia il fallo e c'è anche l'ammonizione per un giocatore in panchina del Carbognano. Da qui in regia sembrava regolare l'intervento del difensore del Carbognano, il direttore di gara ha fischiato però il fallo. Ieri Portamoggi ha pensato tanto come nuovo spazio. Frusciante sul punto di battuta, 2 uomini in barriera per Chiricozzi, finora è stato chiamato agli straordinari, si allontana uno dei 2 uomini in barriera, rimane solo Wafik, pallone al centro, sui piedi di Traini che non riesce ad arrivare sul pallone. Chiricozzi, ancora rinvio con le mani, questa volta nei pressi di Morandi che perde la sfera, poi attaccato, sbaglia il suggerimento Frusciante,
rimessa laterale, battuta così e così, De Fazzi la rimette in out. Morandi, Wafik, ancora Morandi, spalla alla porta, si deve girare, serve Wafik fronteggiato da Frusciante, prova a superarlo Wafik in qualche modo, poi anche Traini aiuta il compagno in difesa, gli strappa la sfera, conquistata in un secondo momento ancora dal Carbognano, che per la prima volta del secondo tempo si affaccia dalle parti di Sandoval. Prova adesso il numero 12 ad andarsene da solo, viene toccato, calcio di punizione subito da Galanti. Mentre c'è un cartellino giallo anche per l'autore del gol e capitano del Santa Marinella. Rincorsa lunghissima di Galanti che è addirittura con i piedi fuori dal terreno di gioco. In mezzo c'è Nunzi, però potrebbe anche tentare la battuta a rete. Galanti che parte con il sinistro, allarga proprio per Nunzi, che poi trova solo la deviazione. Corner per il Carbognano, che vuole riaprire l'incontro quando sono trascorsi 12 minuti dall'inizio della ripresa. Si incarica Wafik del calcio d'angolo, non c'è movimento dei suoi, Wafik prova qualcosa simile a un tiro, il pallone non è neanche entrato all'interno del terreno di gioco. Contino, scambia con Frusciante, adesso De Fazzi, Contino, invoca il pallone sulla destra. Ancora De Fazzi che è stato ammonito pochi minuti fa. Traini, Contino, Frusciante, viene pressato da Wafik, ha rischiato qualcosa il numero 3, adesso se ne va Contino sulla pressione di Nunzi, poi allarga per Traini sulla destra che converge verso il centro e con il sinistro va ancora da Frusciante. Eccolo che si gira in mezzo a due avversari, non riesce a superare il terzo, poi Traini ancora in possesso di palla il Santa Marinella. Con Contino prova a liberare il destro, colpisce il corpo di Wildfuck e poi allarga sulla sinistra, pallone al centro, esce male Chiricozzi, ancora Contino, De Fazzi allarga sulla sinistra, stretto il Carbognano, Traini, De Fazzi spalla alla porta, prova ad andarsene sul destro, colpisce il corpo di Chiricozzi, poi mette il pallone al centro e il Carbognano non riesce a rinviare, poi Chiricozzi ferma tutto arrivando sul pallone con le mani, lancio lungo, lascia scorrere Sandoval. Contino, richiamato da Traini che se ne va, viene atterrato, l'arbitro fa proseguire, poi ci prova Tortorelli, pressato, perde la sfera. Fallo cumulativo chiamato dal direttore di gara, quota 3 per il Carbognano, 2 per il Santa Marinella. 3 nel suo Prova. Cioè a 3 ci sta il Carbognano. No, 3 l'ha subito come l'ha fatto il Marinella, 2 l'ha fatto il Carbognano. È uno questo. Tortorelli appena rientrato sul terreno di gioco, eccolo servito, pressato da Galanti, scarica sulla destra. Contino, Traini, Frusciante, Traini, c'è il taglio centrale di Tortorelli, capisce tutto Wafik,
Frusciante alza il pressing il Carbognano, continuo ritorna addirittura da Sandoval, ancora continuo, gira per Traini, ancora Traini, numero di Traini che salta due avversari, salta anche ora il terzo, prova la conclusione, deve metterci il piede ancora Chiricozzi, ottima occasione per il Santa Marinella. Traini centrale, Frusciante, Traini prova a servire al centro Tortorelli, ottima percussione centrale del numero 11 che poi non è riuscito a infilare il pallone in rete, ancora Chiricozzi ha dovuto dire no, mentre c'è il controfallo. Cerrotta prova la conclusione di destro, ancora Chiricozzi, se la trova lì. Cerrotta, ricordiamo, ammonito, mette il pallone fuori per Frusciante, può ripartire Wafik, e poi Frusciante gli fa perdere il tempo e Tortorelli gli strappa la sfera, aiutando bene il compagno. Wafik dietro per Morandi, ci mette una pezza in qualche modo Tortorelli, entrando anche veementemente sul pallone. Wafik, ancora Morandi, prova a saltare l'avversario, mette il pallone al centro che diventava interessante per Nunzi, però c'è l'ottima chiusura di Frusciante. Pallone a sinistra per Galanti, anticipato dall'intervento di Contino. Galanti, Wafik, centrale, prova a girarsi Nunzi, scarica dietro per Morandi, centralmente prova ad impensierire la difesa Galanti, il pallone è terminato largo, rimessa laterale, adesso ha preso fiducia il Carbognano. Wafik prova a saltare l'avversario che lo stende, calcio di punizione commesso da Tortorelli. Quarto fallo commesso dal Santa Marinella che ha battuto di fretta. Wafik si gira, prova il tiro di punta e poi Sandoval evita che la sfera finisca in calcio d'angolo. C'è fallo per il direttore di gara, riparte Morandi fermato da Contino e poi si ferma, fa respirare i suoi. Frusciante, Contino. De Fazzi pressato, sbaglia l'appoggio per il compagno, può ripartire dall'altra parte Wafik, poi Galanti con il destro, deve allontanare tutto Tortorelli. Atterrato Galanti, non c'è fallo per il direttore di gara, poi c'è un'entrataccia da parte di Morandi ai danni di Tortorelli che rimane giù. Calcio di punizione e ammonizione per il numero 6.
No, perché molte volte non gli danno il cumulativo, tipo è lasciato seguire, capito? Ma Carbognano dove sta? In Lazio. Scoperto oggi. Si può riprendere, Tortorelli si rialza in piedi, eccolo in possesso del pallone. Adesso Contino nei pressi del calcio d'angolo, perde il pallone. Chiricozzi con le mani lungo per Wafik che non riesce a giungere sulla sfera con la testa. Tortorelli allarga sulla sinistra, Contino, Tortorelli si muove De Fazzi, Contino preferisce andare a sinistra da Frusciante, eccolo il capitano in possesso del pallone, scambia con Contino, ennesimo taglio di De Fazzi che non viene servito, Contino salta Wafik. Eccolo De Fazzi, si gira con il mancino, ancora Chiricozzi, salva i suoi. Tortorelli è andato vicino al gol del raddoppio De Fazzi, sarebbe stata la sua doppietta. Chiama il pallone il numero 10 a Sandoval che lo serve, poi fallo commesso da Wafik. Siamo a quota 4 pari per numero dei falli commessi dalle due formazioni che si affrontano oggi per la 21esima giornata del girone A di Serie C1. Obiettivi stagionali completamente diversi, quelli delle due formazioni che si trovano rispettivamente al terzo e al 10° posto. De Fazzi con il destro cerca di servire Tortorelli, pallone però troppo forte, non può intercettarlo il numero 6. Chiricozzi, lancio lungo, esce Sandovan in qualche modo di testa. Non serve. Come ha fatto a traverso? Questa è uscita. De Fazzi si appoggia ancora dietro per il numero 5 appena rientrato in campo Tangini. De Fazzi dietro da Sandoval che non capisce le intenzioni del compagno, regalano un calcio d'angolo i padroni di casa al Carbognano. Battuto adesso il corner in mezzo per il destro di Morandi che va vicino al gol del pareggio. C'è stata la deviazione, no, non è stata deviata la sfera sul destro di Morandi. Sandoval serve direttamente il numero 18 che poi dà per Tortorelli, spara ancora addosso al corpo dell'estremo difensore, si accende il Carbognano, non conquista il fallo Galanti. Proteste accese del Carbognano che volevano il controfallo. Tortorelli raddoppiato, se ne va sull'out di destra, poi Morandi controlla, Tortorelli in qualche modo riesce a mettere il pallone al centro, poi ennesimo lancio sbagliato di Chiricozzi.
non è mai riuscito a servire in velocità. Wafik è uno dei più propositivi sicuramente della formazione ospite. Tortorelli, Tangini e poi di tacco in qualche modo Carosi. Il pallone non è uscito. Ammonito per proteste Wafik. Sandoval, pallone che arriva sui piedi di Leone, ancora Leone, raddoppiato, conquista un corner quando mancano 5 minuti al termine dell'incontro. Risultato ancora fermo sull'1-0, decide De Fazzi al 20°. Frusciante, Tangini, a destra Tortorelli, pressato, conquista la rimessa laterale. Tortorelli, Tangini, alza il pallone per Leone, che serve ancora il numero 6 che non arriva sulla sfera. Wafik, Morandi, sulla destra Galanti, va con il sinistro al centro, Tangini viene toccato duro, finisce giù. Calcio di punizione da buona posizione per il Carbognano. Al prossimo fallo andrà al tiro libero la formazione ospite. Time out chiamato dal coach Gervigni.